Poesia dialogante Se potessi racchiudere tutte queste parole in uno scrigno, scriverei di te poesia, linfa per la mia anima, rifugio sicuro dove potermi riparare, dove poter rivelare il mio fragile io, reso ancora più instabile dalla malattia. Ma ci sei tu, poesia, che mi culli, mi carezzi, che gremisci le mie giornate e mi ascolti, mi sopporti e mi supporti. Mi concedi il tuo tempo, lasciandomi un po' di nostalgia, dopo aver detto di me.